3 anni al via in questa corsa numero 3 dal Savio. Ghiomber Dominic, Genesi dei Venti, Gisli di Meletro, Gala Wise L, Grace FD Spring in prima fila, Godiva Lan, Gelson Moro OP, Grace OP e Giusy Dippa in seconda. Favori per Grace OP numero 9, Antonio Di Nardo, macchina che accelera, partiti. Veloce dall'esterno è Grace FP Spring come da copione, mentre partita discretamente anche Gisli di Meletro che cerca di sistemarsi in seconda posizione. Operazione che cerca di perfezionare al completamento della curva. Per il momento si oppone comunque Genesi dei Venti e costringe l'avversario all'esterno. Tanto è andato via di buona lena per i primi 300 metri di gara, la leader che completa in 30 secchi i primi 400 metri di gara. Sempre per corsie esterne invece Gisli di Meletro che sopravanza all'esterno Genesi dei Venti. Si trascina Grace OP, 600 metri iniziali in 46,1 e ora davanti alle tribune continua a guidare Grace FD Spring all'esterno. Numero 1 Gimber Dominic squalificato. Ha sbagliato Ghiomber Dominic più indietro, intanto gli 800 se ne vanno nell'ordine dell'1, 1 e 1. Per corsie esterne c'è anche Giusy Dippa che segue direttamente le mosse di Grace OP. Cavalli sulla penultima curva con Gisli di Meletro che sta passando di forza su Grace FD Spring e prende subito margine, 1,16,5 il passaggio al chilometro. Si ingamba anche Grace OP che va subito all'attacco di Gisli di Meletro che salta via. E così è Grace numero OP 4 Gisli di Meletro che nuova leader e accumula netto margine di vantaggio sulla curva conclusiva, una ventina di metri dai rivali. In fuga Grace OP dal resto del gruppo. Che si ingrossa alle spalle di Grace FD Spring. Intanto Grace OP viene a concludere la propria prova con mezza retta di vantaggio. La vittoria nettissima per la favorita Grace OP. La lotta per il secondo vede emergere infine Genesi dei Venti che piega sul palo Grace FD Spring. 1,15 netto il ragguaglio conclusivo, un doppio 29,8 a chiudere. Vince facile la terza consecutiva Grace OP, Antonio Di Nardo in sediolo per conto di Gennaro Casillo della scuderia Vaporino. Vedete il primo piano di Grace OP, terza vittoria consecutiva per questa femmina da Varenne Saba del Ronco che vince davvero facile.